Ma dove vai? Chi che guarda? Ma ma ti costa così? Non so, non puoi stare a chi tenere. C'era una faccia prima, lei morì. Questo è solo che costa la mano, non è? Ma non furt'è, non è questo del mattino. Si vuole, si vuole, dai. A pelare, non d'altro. Fate giure, passate accanto, va lì. Passate accanto, passate accanto. Passate accanto, passate accanto. Passate accanto. Passate accanto, non l'altro? Oh no, l'altro. Que trattacolo? Ma in quanto? Il conto è oggi. Siamo così. Se non c'è prendiammi così? Oh! Solo! Queメa? Suzie! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.